Smettila! Questo è un ricordo? Tre anni prima, alla faccia. Giuro che ti uccido! Che c'è? Dico sul serio, smettila! Ok... Perché non vieni a goderti il panorama, Condi? Ehm... Why? Questo è quello che è tipo... La tromba? Penso che c'è lui. E tu te la fai sotto a soli due passi dalla meta? Sì... Sì, contava arrivare su, quindi... Ti spiego come faremo. Adesso porti qui le tue chiappe, ti siedi sul bordo, oppure ti metti al posto dei bambini, e poi ti godi la vista. Sorry? C'è l'allenamento. Davvero? Se invece lo saltassimo solo stasera? No. Ma senza corrente come ci sono arrivati lì? Si è fatto tardi. Già. Ok. No! No! Non farlo! È troppo alto! Oh mio Dio! Sai... Non posso continuare a vivere così, Abby. Owen, sul serio, giuro che ti lascio. Owen... Ti ho sempre amata! No! Cazzo fa... Beh, ma è cascato in acqua. Dov'è lui? Texture dell'acqua è fatta benissimo, comunque. Abby! Sono qui, brutto cretino! Ti sei tuffata! Senza avvisarmi! Pensavo fossi affogato. E volevi venire a salvarmi? No. Volevo impedirti di salire. Ho trovato una cosa che ti piacerà. Cosa? Credo che dovrei... Cazzo! Se vuoi scoprirla. Cazzo, il cazzo. Quella è la risposta. Owen, dobbiamo tornare. Ehi! Prima devi vedere una cosa. Owen! Cosa credi? Cacceranno via delle luci smarrite senza un posto dove andare. Non si sa mai. Preferisco non scoprirlo. Vieni a vedere questa cosa. Hai un bel respiro? Figo! E questo cos'è? Non lo so. Un acquario. Andiamo avanti. Sì. Sì, cazzo. Sì, cazzo. Sì, cazzo. È pazzesco lui. Dove essere uno di quegli zoo, ma per i pesci. Un acquario. Ma quante ne sai? Piantala. Guarda questo cucciolotto. Ho visto una foca giorni fa. Era piena di macchie. Non hanno le macchie. Sono marroni. Quelli sono leoni marini. No. No, è impossibile. Ma io l'ho vista con i miei occhi. Bene, ora si va su. Ehi, dammi una mano. Sì. Vieni. Questo cosa sarebbe? Direi che sembra una specie di teatro, ma... per i pesci. Cosa... Cosa sei? Ma te coglione sto qua. Beh, sono un lupo. È il mio lulato. Sei un cretino. Ruba la barca? No, vabbè. La barca è da parte dello spettacolo? No. Qualcuno ha trasformato questo posto in una specie di molo. Cosa andate a fare i birichini? Roba per bambini. Vestiti da bambino. Qui c'era una famiglia. Guarda questi disegni. Che sarà successo? Sono diventati lupi? Sì, o li hanno ammazzati le iene. Viva l'ottimismo. Già. C'è altro? Non mi sembra. Ok, basta con questa barca. Finiamo con lo zoo per pesci. C'è della... Vabbè, abbiamo alternative? Certo. Andiamo. Ho perso il senso di orientamento, scusate. Tra l'altro la zanetta qua non è neanche utilizzabile. Una telecamera a caso. Dov'è andato? Ah, lì. Sapevo. La fai a passare da lì? Dammi una mano. Sì. Vieni. Ok. Apri la porta, no? No. No. Che cazzo. Guardati. Ok. Anch'io. Col pensiero. Abbiamo un'occhiata veloce in giro e poi... Torniamo indietro. Meno male. Santo cielo! Wow. Che roba pazzesca. E non lo proverei, sai Una vasca nel pavimento Riesci a immaginarlo pieno di gente Con i bambini che corrono E' un altro mondo Rivendico questo posto E' mio Che belli Di capitoli così chill Prima vediamo se te lo meriti Sei un cretino Cominciamo bene Tutto molto bello Ma che c'è da fare Probabilmente c'è da prendere l'altra sedia Non lo so Ma qua non mi da Non mi da suggerimenti Che c'è qua dietro Vabbè collezionabili C'è veramente poco O anche niente perché Di solito nei flashback così Da collezionare Ose le dire che non c'è neanche niente Indietro Non si torna Dobbiamo tornare qui con gli altri Giusto anche loro devono Perché non ne vale la pena Prima vediamo quanti problemi ci aspettano a ritorno Ti piace Vabbè bastava andare su Zitto Allora Mi sono guadagnato Voi avete ragione Grazie di aver importato Oh Creepy Raga super creepy Quello che abbaldonato Sicuramente era tipo il bar Sì era il bar dell'acquario Palese Lui evidentemente Fa scena muta Però non vedo via d'uscita Anche perché dove ci sono Le finestre Con le piante Non si può uscire di solito Che c'è? Guardi che scruti È rimasto là? Ah no Mi devo rubare la sedia anch'io? Oppure si può andare di qua? Ah ecco Dice che è la famiglia della barca? Penso di sì Sì Max's Pace Casa di Max Ok Chiusa Fantastico Guardate qui ghiacciate ragazzi Veramente un dito in culo da avere Vabbè proseguiamo ragazzi Non c'è problema Che palle che si è bloccata Che dice il foglio? Proviste nella barca Prendete largo e scappate Ok Eh potrebbe essere Un enorme suggerimento Quello di prendere la barca E scappare da qui C'è Stacce Proprio Quella è bloccata Però La porta Del D'entrata è ancora aperta Quindi potrebbe essere Che dobbiamo tornare indietro Niente macchie Guarda Beh quella che avevo visto Non era di bronzo A papà sarebbe piaciuto Sì Avrebbe dato di mazzo Già Più in su di qui non si può andare Qua Il giro l'abbiamo già fatto E Lui che non prende iniziative Né nulla Si misi ben proprio Di qui non si va Ah vabbè easy No easy Un cazzo Il gioco Ce la sta buttando Nel culino Però si potrebbe Passare da sopra Vero? Eh no Queste non si tirano su Siamo infognati Ma infognati È dir poco Eh Perché nemmeno questa Si apre Sopra Non si passa Rompere Il vetro Però Non ho comandi Per quanto riguarda La ruota Delle armi Quindi non posso usare Oggetti Né niente Questa è solo esplorazione Quindi Ripeto Abbiamo le mosse Parecchio Limitate Qui Il foglio Che dice E che abbiamo Già trovato Uno prima Ok Lo caga lì Va bene Ma comunque Se c'è quello Sceletro lì Qualcosa Deve esserci Per forza Infatti Anche lui È un foglietto Questo è il nostro Capitano Può darsi I figli Sono scappati Con le iene Gesù Che ha trovato Le chiavi Abbiamo le chiavi Sei tremendo È uno scheletro A lui non servono Io non capisco Che cosa spinga La gente A unirsi alle iene Perché no Quindi la porta giù Per forza La porta giù Raga Palese Adesso Sì che si apre Ah sì Questa La prima Non va sicuro No Allora Trovata Cavolo Ci avranno messo Un secolo Effetto mare profondo The open ocean experience Non mi butterei Sai Non vorrei calarti La sotto Andiamo Owen L'ultima volta Promesso L'ultima Matto Solo Non guardare giù Eh Come se fosse facile Vero Non premiamo cerchio Per nessuna ragione Al mondo E ci si cala Prima che caschi L'ascensore Il ragazzino Beh È una iena Forse l'ha incontrato Ah Cavolo Spero di no Wow Vieni Entra Bellissimo però Wow Sì La foca Sì Sono foche Belline Amore Ma cosa mangiano Esattamente Cosa mangiano A parte tutto Disabitato Quindi sicuramente Qualche pesciaccio Capita Dai che se lo danno Il bacio Ale Sì Andiamo così Sì Limonate Limonate Che bevo Che tocchi È per questo È per questo Vero Ti disgusta Puoi dirlo Sì E dai Che le disgusta No Scusami Non chiedere scusa Donne così Io lo so Che non abbiamo Altre piste Ma Ma Joelle È ancora là fuori Credimi Lo so Che devo fare Torniamo indietro Abbiamo l'addestramento Va avanti tu E invece tu Io resto ancora un po' qui con le foche Viva la foca E che Dio La benedoca Scusami Senti te l'ho detto Non chiedere scusa E se ne va così Finisce qui Il flashback Senti te l'ho detto